Siamo vincitori Siamo in vantaggio Siamo vincitori Siamo vincitori Abbiamo perso il vantaggio Siamo vincitori Siamo vincitori Siamo vincitori Siamo vincitori Merda siamo versagli facili Attenti sanno dove siamo E' una noia qui stavo fu no ci vediamo all'inferno no il valibolo ricognitore nemico proprio sopra di noi il valibolo ricognitore rifornito e pronto il valibolo ricognitore riscove il valibolo ricognitore riscove il valibolo ricognitore riscove siamo in vantaggio abbiamo perso i vantaggi il valibolo ricognitore nemico proprio sopra di noi a ricarico occhi aperti sanno dove siamo l'alibolo non il valibolo il valibolo il valibolo il valibolo Siamo in vantaggio. Artiglia di armonia. La nostra artiglia li scuoterà. Venivano un ricognitore nemico, proprio sopra di noi. Venivano un ricognitore rifornito e bronzo. Il venivano un ricognitore riscuoterà. Artiglieria acquisita. La nostra artiglieria li scuoterà. Venivano un ricognitore nemico, proprio sopra di noi. Venivano un ricognitore riscuoterà. Venivano un ricognitore riscuoterà. Venivano un ricognitore riscuoterà. Ottimo lavoro, Marine. Un punto per noi.